Ciao a tutti, in questo video voglio leggervi la poesia di Giacomo Leopardi alla luna. Oh graziosa luna, io mi rammento che, or volge l'anno sopra questo colle, io venia pien d'angoscia a rimirarti, e tu pendevi all'or su quella selva, siccome or fai che tutta la rischiari. Ma nebuloso e tremolo, dal pianto che mi sorgea sul ciglio, alle mie luci il tuo volto apparia. Che travagliosa era mia vita, ed è, né cangiastile, o mia diretta luna, eppur mi giova la ricordanza e il noverar letate del mio dolore. Oh come grato occorre nel tempo giovanil, quando ancor lungo la speme e breve ha la memoria il corso, il rimembrar delle passate cose, ancorché triste, e che la fanno duri. Il poeta, Giacomo Leopardi in questa poesia, ricorda di aver confidato i propri pensieri segreti e i propri dolori alla luna. Un'amica silenziosa, capace di confortarlo con la sua presenza. La luna è sempre fissa nel cielo, anno dopo anno, e non cambia condizione. Anche la vita del poeta resta ugualmente dolorosa, ma, quando si è giovani, alla consapevolezza che nulla potrà mai mutare, si mescola la speranza, perché sia davanti ancora tutta la vita, quando si è giovani. Spero vi sia piaciuta la poesia. Grazie. Per avermi ascoltato. Ci sentiamo presto. A presto. Ciao.